Scuola del cerchio Firenze 77 attraverso Roberto Setti, dizionario del cerchio Firenze 77 a cura di VB Amore. Il legame creato dall'amore è un legame che non si spezza mai e che nelle future esistenze conduce chi si ama a ritrovarsi in amore. 15 E Non amate solo voi stessi e quando avete compreso ciò e amate gli altri, allora considerate che non dovete amare solo alcuni. Se non siete capaci di altro amore più impersonale, fate dell'amore ai vostri familiari lo scopo della vostra vita e quando sarete riusciti a dedicare tutti voi stessi a loro, ricordate che la vostra vita non può avere quel solo scopo. 55 E 6 trio 26iced 28 29 30 Tony 35 46